i nostri eroi qua a perugia vecchia salita la montagnola sa prima salita che ci porterà su a tutto il comprensorio di perugia vecchia e da lì da quello che dicono è una meraviglia adesso staremo a vedere poi sicuramente oggi in discesa ci divertiamo e speriamo solo di divertirci e basta madonna che spettacolo guarda che vista poi ecco a te mette li metti in pace con dio è guarda che spettacolo chissà se quella quella sarà todi no forse troppo ecco il nostro è questo eccolo qua linguezza 28 6 937 eccolo qua e sì ho preso sto gps qua loro infatti si ce n'è un altro da medio alto poi c'è questo c'è sta questo questo e c'è sta vedi vedi pure è bello quello classico enduro 890 vabbè è proprio un pezzetto eh un altro pezzetto ma non so quanto ma credo una roba proprio misera occhio ok io eh sì sì figo occhio però eh era meglio mettersene subito le protezioni ponticello ci siete che figata bello eh gatti eh sì come da quelle qua però sì è giusto è giusto giusto regà hai capito hai capito perugia vecchia che è guarda che roba eccoci al punto di interesse di perugia vecchia il pulmino questo che erano 8 e 50 ah al 2 mazza al 2 e 38 che figata o comunque tosta discese per ora pochi poche brevi ma veramente toste si eccomi poi vai qui siamo in salita ancora vabbè però accendo già da qua i ruderi i ruderi io ho già occeso però speriamo che non sale ancora allora iniziamo il primo trail che si chiama i ruderi è dato facile quindi mo vedremo in realtà invece com'è speriamo che dice che è realmente facile teniamoci un po' di margine come al solito tra uno e l'altro allora finora è continua praticamente mezzo in piano allora buo questa è gagliarda qua tocca a cambiare a questo ha visto ha visto dei video guarda che bello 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 vai vai bella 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 vai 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 presa tutto sporco il Mamos è qua è qua a destra la strada oh occhio mortaccio meno male che abbiamo riacceso era figo là vai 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 mi sa che abbiamo finito bella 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 sissa bella bella